brava Kaori, guarda, dai, brava Tata, hai visto che la zia non ti fa niente? brava amore molto bene, bravissima Kaori, brava, ne vuoi ancora? brava Stellina, sei molto brava, vediamo se ti piacciono anche questi, eh lo so che il giustro è più buono ma l'abbiamo finito, sono di là, dai, prova lo stesso, brava, sei un super cane, è vero che sei un super cane, molto bene, brava Stellina, oh carina lei, vieni, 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 tutto a posto, tutto a posto grazie a tutti